benvenuti a questa edizione del telegiornale. Vediamo insieme i principali titoli. Strage di Altavilla, la procura chiede 30 anni per Giovanni Barreca e l'ergastolo per la coppia diabolica, una vicenda segnata da fanatismo religioso e violenze che hanno sconvolto il paese. Sanità e politica, 8 indagati per corruzione. Nell'inchiesta Corte dei Miracoli finisce anche il deputato regionale Riccardo Gallo. Gli investigatori ipotizzano un sistema di appalti e incarichi gestiti per interessi privati. Caso Aldonaro, assoluzioni confermate. Per i giudici il tempo trascorso ha reso impossibile una ricostruzione certa dei fatti, testimonianze contrastanti e prove insufficienti alla base della decisione. Taormina, fermati 2 giovani per tentato omicidio. Svolta nel caso dell'auto lanciata contro alcuni ragazzi fuori da una discoteca. Le indagini sono state ricostruite grazie a video social e telecamere di sorveglianza. Il sindaco De Luca scrive alla Meloni per il problema sicurezza. E lei che ti perri che Liminog. Calcio, Pelligra traccia la strada per il rilancio. Torre del Grifo torna ad essere la casa del Catania. Dirigenza rossa-azzurra al lavoro per costruire la nuova stagione. Lunedì le prime novità. Scherma, Alberta Santuccio vince il titolo italiano nella spada, sconfiggendo in finale la concittadina Rossella Fiammingo, 2 atlete entrate ormai nella storia della scherma italiana. Bentrovati. Dunque sono pesanti le richieste di condanna per gli imputati della strage di Altavilla Milicia. La procura di Termini Imerese ha ricostruito in aula oggi il drammatico esorcismo al culmine del quale fu sterminata l'intera famiglia Barreca. Sul banco degli imputati il padre di famiglia e 2 presunti santoni dell'esorcismo. Ci racconta tutto Manlio Viola. 30 anni per Giovanni Barreca e l'ergastolo per i 2 santoni Sabrina Fina e Massimo Carandente. Sono le richieste avanzate dalla Procura di Termini Imerese nei confronti dei 3 imputati della strage di Altavilla avvenuta in una villetta del centro palermitano nel febbraio del 2024. Giovanni Barreca è accusato di aver assassinato la moglie Antonella Salamone, di aver dato il cadavere alle fiamme al culmine di un drammatico esorcismo in corso da giorni e di essere poi passato alle torture nei confronti dei figli Kevin di 16 anni ed Emanuele di 6 anni, anche loro poi uccisi al culmine di quel esorcismo. Fina e Carandente sono accusati di aver partecipato alla strage, di aver fomentato Barreca e collaborato al rituale per liberare i suoi familiari dal demonio. Per la procura Barreca sarebbe semi-infermo di mente, da qui la differenza di pena rispetto alle richieste dei coimputati. L'uomo, fanatico religioso, secondo l'accusa, avrebbe sterminato la famiglia lasciando in vita soltanto la figlia oggi maggiorenne Miriam. Lo avrebbe fatto in preda a crisi mistiche che lo avrebbero convinto della presenza del demonio nelle vittime e nell'abitazione. Ancora oggi sostiene di aver salvato quelle persone. La figlia di Barreca, Miriam, all'epoca dei fatti minorenne, è già stata condannata a 12 anni e 8 mesi in primo grado per concorso nella strage, ma quella sentenza è stata ribaltata in appello. La ragazza è stata assolta in quanto anche lei incapace di intendere e di volere. Ora toccherà agli avvocati difensori esporre le loro teorie nell'udienza del prossimo 10 giugno. Il GIP di Firenze ha archiviato le accuse contro Marcello Dell'Utri nell'inchiesta sulle stragi mafiose del 93, escludendo elementi concreti di collegamento con Silvio Berlusconi. Dopo 30 anni di indagini e 6 archiviazioni, Marina Berlusconi denuncia sospetti infamanti e rilancia il tema della giustizia. Per Giorgia Meloni la decisione cancella definitivamente decenni di accuse e polemiche. Andiamo a Caltanissetta, corruzione al CEF-PAS, il centro di formazione del personale sanitario. 12 gli indagati nell'inchiesta della Procura di Caltanissetta, per 3 viene chiesto l'arresto. Tra loro c'è il deputato regionale Gallo, afflitto, sentiamo, il servizio di Adelaide Barbagallo. L'ombra della corruzione e del clientelismo torna a scuotere la sanità in Sicilia. Un intero comparto del sistema sarebbe stato piegato agli interessi personali e politici di un deputato all'ARS. È l'accusa che investe l'onorevole Riccardo Gallo, afflitto tra i 12 indagati nell'inchiesta per corruzione della Procura di Caltanissetta sul CEF-PAS, il centro di formazione sanitaria. Il coordinatore provinciale di Forza Italia ad Agrigento avrebbe manovrato appalti e incarichi per interessi personali. Per lui, per il direttore CEF-PAS Roberto Sanfilippo e per l'esperto giuridico Gioacchino Pontillo, i PM chiedono l'arresto.
Secondo l'accusa, Pontillo faceva da longa manus del politico per controllare l'approvazione degli atti del CEFPAS, un sistema che gestiva nomine all'ASP di Agrigento e scambiava favori come il distacco della moglie dello stesso deputato. Tra gli episodi contestati spiccano l'affidamento diretto da 128.000 euro per una biblioteca digitale a un soggetto ritenuto del tutto inidoneo e un appalto edilizio senza bando alla ditta SICE di Pietro Tirone per lavori giudicati inutili o sovradimensionati. In cambio, l'imprenditore avrebbe assunto personale indicato dal politico. Sono stati chiesti gli arresti domiciliari per il direttore generale dell'ASP di Agrigento Giuseppe Capodieci, per Maria Luisa Zoda, funzionaria del CEFPAS, per il medico in quiescenza Salvatore Enrico Gianbelluca, per il rappresentante la SICE Pietro Tirone e per il funzionario regionale in pensione Vincenzo Raitano. Il terremoto giudiziario ha portato all'azzeramento del CEFPAS. La Regione ha nominato commissario straordinario Gianluigi Amico. A oltre 10 anni dalla morte del giovane medico Aldonaro ucciso nel 2015 all'interno di una discoteca di Palermo, i giudici hanno spiegato le ragioni dell'assoluzione dei 3 buttafuori imputati per omicidio preterintenzionale. Nelle motivazioni della sentenza, la Corte d'Assise parla di un quadro probatorio confuso e di testimonianze spesso contrastanti, sottolineando come il lungo tempo trascorso abbia reso impossibile una ricostruzione certa dei fatti. Per l'omicidio resta definitiva la condanna di Andrea Balsamo, che colpì Naro con un calcio alla testa, calcio che appunto fu fatale. È morto all'ospedale civico di Palermo Salvatore Consolatevi, il meccanico di 53 anni rimasto gravemente ferito ieri in un incidente sul lavoro avvenuto nella sua officina di Trapani. L'uomo stava lavorando sotto un camion quando, per cause ancora in corso di accertamento, il mezzo gli è crollato addosso schiacciandolo. Soccorso dal 118 e trasportato prima all'ospedale Sant'Antonio Abate di Trapani, era successivamente trasferito a Palermo per la gravità appunto delle ferite, è morto. Sulla tragedia adesso indagano i carabinieri. Andiamo a Taormina perché sono stati fermati 2 giovani accusati di tentato omicidio per la rissa della notte tra l'1 e il 2 giugno. Il sindaco Cateno De Luca ha scritto anche una lettera alla premier Giorgia Meloni sul problema della sicurezza. Sentiamo Triolo. Ci sono 2 fermati per la rissa scoppiata la notte tra l'1 e il 2 giugno a Taormina all'esterno della discoteca Ipanema. Si tratta di 2 giovani messinesi di 24 e 25 anni che sono stati identificati dagli agenti della squadra mobile di Messina e del commissariato di Taormina dopo la visione dei video diffusi sui social network e delle tante telecamere di videosorveglianza presenti nella zona. Per entrambi la procura di Messina ha disposto lo stato di fermo con l'accusa di tentato omicidio aggravato ai danni di altri giovani. Gli inquirenti hanno analizzato i video nei quali si vedeva una station wagon scura effettuare manovre repentine per poi dirigersi ad alta velocità verso alcuni pedoni. Dalle indagini, rese difficili dalla reticenza di tanti presenti sul luogo al momento della rissa, sarebbe emerso come la lite sarebbe scoppiata all'esterno della discoteca per futili motivi tra un gruppo di giovani residenti in provincia di Catania ed alcuni messinesi. Sul fermo dei 2 giovani adesso dovrà decidere il GIP del Tribunale di Messina. E sulla vicenda il sindaco di Taormina Cateno De Luca non vuole che l'episodio venga sottovalutato alle porte di una stagione turistica che vedrà tante serate di movida ancora. Così ha chiesto un intervento immediato al governo sul fronte della sicurezza, scrivendo alla Presidente del Consiglio Giorgia Meloni e al Ministro dell'Interno Matteo Piantedosi e sollecitando misure urgenti per contrastare gli episodi di violenza nelle aree della movida. De Luca ha chiesto la convocazione di un tavolo con il governo coinvolgendo anche l'Associazione Nazionale dei Comuni per individuare nuovi strumenti di prevenzione e controllo con un sistema interforze che possa rappresentare un deterrente per risse e malamovida. Tra le proposte sul tavolo anche l'estensione degli obblighi di vigilanza e sicurezza ai gestori dei locali nelle aree immediatamente esterne alle attività, luoghi dove spesso si verificano le situazioni più critiche. Di nuovo spari nella notte a Catania, una violenta lite nel quartiere di San Cristoforo è culminata con l'esplosione di un colpo d'arma da fuoco, un colpo di pistola. Sul posto la polizia scientifica e la squadra mobile, i particolari nel servizio di Adelaide Barbagallo. Prima la lite furiosa, poi il fragore di un'arma da fuoco. Si torna a sparare a Catania in una notte che riaccende i riflettori sulla criminalità cittadina.
Nel cuore di San Cristoforo, uno dei più antichi quartieri di Catania, questo reticolo di stradine si è tornato a sparare. Sono le 3:30 quando al 112, al centro unico di emergenza, arriva la segnalazione che qualcosa in strada sta accadendo. Voci concitate, urla e poi netto il fragore di uno sparo. Una volante della questura interviene in via Belfiore, ma quando i poliziotti arrivano non trovano nessuno. Tutti si sono dileguati. A terra notano però all'incrocio con via Barcellona un bossolo calibro 7,62 e chiedono l'intervento della polizia scientifica. Nessuna traccia di sangue e non risultano feriti. Forse un avvertimento, l'ennesima dimostrazione di forza criminale in uno dei quartieri più difficili di Catania. L'ultimo episodio analogo risale allo scorso 29 maggio in via Palermo, vicino all'ospedale Garibaldi. Andiamo a Palermo adesso, dove è stato trovato morto questo pomeriggio sul marciapiede di via Ernesto Basile, vicino al capolinea degli autobus, un uomo. Secondo le prime informazioni la vittima sarebbe un cittadino straniero. Alcuni testimoni dicono di averlo visto camminare mentre mangiava della frutta, poco prima di accasciarsi a terra appunto e morire. Accanto al corpo sono state trovate diverse chiazze di sangue, sono in corso gli accertamenti per chiarire le cause del decesso e verificare se l'uomo sia stato colto da un malore o sia stato vittima di una aggressione. Andiamo a Gela, emergenza sanitaria quotidiana. Il pronto soccorso del Vittorio Emanuele infatti continua a lavorare con soli 2 medici su 14 che dovrebbero essere in servizio. I dettagli da Geritalia. Il pronto soccorso dell'ospedale Vittorio Emanuele di Gela si regge ormai su un equilibrio sempre più fragile. Secondo la pianta organica, il reparto dovrebbe contare su 14 medici, oltre al direttore dell'unità operativa. Nella realtà però i medici strutturati rimasti in servizio sono soltanto 2, compreso lo stesso direttore. Una situazione che assume contorni ancora più preoccupanti se si considera che altri 2 medici di ruolo sono attualmente assenti per gravi problemi di salute. Eppure il pronto soccorso di Gela non serve soltanto alla città. È il principale presidio di emergenza per un bacino di circa 150.000 abitanti, provenienti anche da numerosi comuni del comprensorio. Ogni giorno affronta centinaia di accessi, spesso in condizioni operative estremamente difficili. Per garantire la copertura dei turni, soprattutto nelle ore notturne, si fa sempre più ricorso a liberi professionisti e giovani medici, molti dei quali alla loro prima esperienza in emergenza-urgenza. Una soluzione tampone che consente di mantenere aperto il servizio, ma che non risolve il problema strutturale della carenza di personale. Da anni si susseguono annunci di potenziamenti e promesse di rafforzamento dell'organico, tuttavia sul fronte operativo i numeri continuano a raccontare una realtà diversa e mentre dal management aziendale e dalla regione non arrivano al momento segnali concreti di inversione di tendenza, cresce il timore che la crisi del pronto soccorso possa trasformarsi in una questione che va oltre l'organizzazione sanitaria, investendo direttamente il diritto dei cittadini ad accedere a cure tempestive e sicure. A Catania nasce un nuovo centro di chirurgia epatobilio-pancreatica grazie all'accordo tra l'università, il Policlinico, l'Ismet e l'Università di Medicina di Pittsburgh. Orazio Longo. Un investimento strategico per rafforzare la sanità pubblica e la formazione universitaria. È lo scopo dell'accordo siglato dall'Università di Catania con il Policlinico Rodolico San Marco, l'Ismet e la Pittsburgh University Medical Center Italy per avviare una collaborazione clinica, formativa e scientifica nel campo della chirurgia epatobilio-pancreatica. Creare una piattaforma sinergica fra le due realtà, fra il Policlinico di Catania, Ismet e portare avanti un sistema che riguarderà la formazione incrociata, lo scambio di conoscenze e di sinergie. Nel progetto la collaborazione del professor Grutta Dauria. L'Università di Catania, guardando verso Ismet, ha intrapreso un percorso corretto per iniziare a creare un centro che nell'arco di un periodo di tempo di un paio d'anni possa iniziare a trattare in sicurezza i pazienti affetti da tumori del fegato e dai tumori del pancreas. L'accordo prevede inoltre il rafforzamento delle attività assistenziali e formative con l'inserimento di nuove professionalità mediche e accademiche e l'assunzione di 4 chirurghi. Catania può contribuire insieme all'Ismet naturalmente a ridurre quella che è la mobilità passiva, cioè di quei tanti cittadini purtroppo che ancora oggi lasciano l'isola per andare a cercare cure avanzate, cure complesse. Siamo assolutamente convinti che riusciremo a portare a casa questi risultati e a garantire, delle cure di altissimo profilo.
Il Consiglio dei Ministri ha prorogato di ulteriori 12 mesi lo stato di emergenza in alcune aree delle province di Catania e Messina colpite da eventi meteorologici estremi tra il novembre del 2024 e il febbraio del 2025. Il provvedimento, proposto dal Ministro per la Protezione Civile e le Politiche del Mare Nello Musumeci, riguarda i comuni di Acireale, Giarre, Riposto e la città metropolitana di Messina. La proroga servirà a completare gli interventi di ripristino delle infrastrutture e dei servizi pubblici senza nuovi oneri per la finanza pubblica. E cambia la viabilità attorno all'aeroporto di Catania con l'obiettivo di decongestionare il traffico. Prima regola il limite di velocità. Vediamo tutti i dettagli. Lorena Dolci. Anche se rischiate di perdere il volo, ricordate di non correre verso l'aeroporto di Catania. È in vigore infatti il nuovo limite di velocità di 30 km l'ora. È una delle nuove regole del piano viabilità che mira a decongestionare il traffico nello scalo catanese, a volte circondato da ingorghi. Tra le modifiche, l'area partenze del Terminal A viene riconfigurata su via Fontana Rossa con 3 corsie complessive, di cui 2 dedicate all'ingresso verso la rampa delle partenze e una diretta in uscita verso la rotatoria di via Santa Maria Goretti. Parallelamente anche l'accesso principale all'area arrivi viene rimodulato a 3 corsie, con 2 in entrata e 1 in uscita, per separare nettamente i veicoli privati da una corsia riservata e protetta da una sbarra. Quest'ultima sarà dedicata esclusivamente al transito di taxi, autobus di linea, mezzi di soccorso, forze dell'ordine e veicoli che trasportano passeggeri a mobilità ridotta. Il provvedimento conferma il divieto assoluto di sosta permanente al di fuori dei parcheggi ufficiali da P1 a P6, all'interno dei quali restano comunque garantiti e gratuiti gli stalli per i disabili. Le nuove regole e la relativa segnaletica aggiornata sono già in vigore, supportate dai controlli della polizia locale. A Catania è intitolata la piazza ai caduti dei Vigili del Fuoco, scoperta una targa, l'area risistemata dopo un raid vandalico adesso rivive attraverso la memoria. Tonino De Mana. Nessuno muore sulla terra finché vive nei cuori di chi resta. Con questa premessa è stata scoperta la targa toponomastica nella piazza intitolata ai caduti dei Vigili del Fuoco, non distante dal tondicello della Playa. Una piazza in passato vandalizzata e dimenticata, ma che ora rivive attraverso il ricordo e soprattutto la memoria. È una piazza molto significativa per il Comando Provinciale dei Vigili del Fuoco di Catania, perché ricorda appunto i colleghi che nell'adempimento del proprio dovere hanno perso la vita e hanno sacrificato quindi la vita per aiutare gli altri. Si è battuto per sollecitare il ripristino della piazza e si batte per le tutele dei lavoratori. Carmelo Barbagallo. Questa piazza deve rimanere, diciamo, nella mente di tutti, perché nessuno deve morire finché rimane nel cuore di chi resta. Questa piazza deve essere intitolata sia ai Vigili del Fuoco che sono morti in servizio, ma anche quelli che sono morti in maniera silenziosa. Lo slargo tra le vie Playa e delle Ondine è stato riconsegnato alla collettività. Ora toccherà alla comunità mantenerlo in ordine, magari pensando al sacrificio dei Vigili del Fuoco. E a Palermo sono arrivati anche i paparazzi internazionali per il matrimonio dell'anno, quello di Dua Lipa e Callum Turner, già arrivati in città, freschi sposi a Londra, adesso a Palermo ma anche a Bagheria fervono i preparativi, strade chiuse, bocche cucite antipaparazzi, tanti gli ospiti VIP in arrivo, da Elton John a Robbie Williams, Adele, Katy Perry, Kylie Minogue. Sentiamo Marco Gullà. L'attore e Callum Turner festeggeranno le nozze in grande stile in Sicilia. Ieri la coppia è già arrivata a Palermo. Il primo appuntamento è previsto nel capoluogo siciliano, alla Galleria d'Arte Moderna, che domani pomeriggio sarà chiusa al pubblico dalle 14 per consentire una visita privata della coppia insieme a oltre 200 invitati. L'evento principale però sarà sabato a Villa Val Guarnera Bagheria, una location da sogno. Tanti VIP attesi, da Elton John a Robbie Williams, da Adele a Katy Perry e Kylie Minogue. Limitazioni alla circolazione, divieti per larga parte delle strade, transenne, un matrimonio sigillato. Oltre agli accordi di riservatezza con penali da migliaia di euro fatti firmare a tutte le maestranze coinvolte nelle celebrazioni, ai curiosi che hanno affollato la zona antistante Villa Val Guarnera è stato vietato di scattare fotografie e registrare video anche durante la semplice fase dei preparativi. Adesso una pausa, tra poco lo sport.
Ritorniamo in studio con lo sport, il calcio, perché dopo la presentazione alla stampa di Torre del Grifo, che verrà riaperta in attesa appunto che ritorni definitivamente la casa del Catania, ci si concentra sull'avvio della stagione. Lunedì consiglio di amministrazione del Catania. Marco Carli. È stata la settimana di Pelligra. In attesa di averne sul campo, il Catania sventola il più bel risultato della sua stagione, quello della riacquisizione di Torre del Grifo. Il presidente, dopo la nota di lunedì e la riapertura alla stampa del centro alle pendici dell'Etna, in cui ha fatto da cicerone, riparte. Tornerà a luglio, confidando che la macchina per il prossimo anno sportivo si sia messa in moto nel modo giusto. Noi abbiamo sicuramente un'esperienza di 3 anni in questa categoria. Abbiamo giocato contro molti dei club in questi anni che affronteremo nella prossima stagione. Riguardo allenatore, anche il direttore sportivo ancora non abbiamo preso la decisione finale, però c'è un team tecnico all'interno della società e ovviamente un consiglio di amministrazione che si prenderà la briga di decidere. Le persone che sono all'interno del club, ma anche comunque i calciatori, molti di essi hanno comunque esperienza che deriva dalle ultime stagioni passate insieme, quindi sarebbe non corrispondente a verità dire che iniziamo da zero, perché comunque le basi ci sono, ma chiaramente rinforzeremo la squadra. Il consiglio di amministrazione di lunedì darà l'input verso la nuova stagione, mentre sul fronte direttore sportivo il nome resta quello di Varrà. E come allenatore Caserta torna in auge con Biancolino e un po' più defilato De Giorgio. A Torre del Grifo Pelligra confida che il Catania ci entri già per il ritiro. Intanto gli spogliatoi riprendono vita, così come le aree a verde dopo anni di fermo. Intanto ciò che servirà per la prima squadra, poi il resto, compreso lo studio per i pannelli fotovoltaici nel parcheggio, che rappresenterebbero anche una transizione green del centro sportivo. 2 catanesi sono le migliori spadiste italiane. A Roma Alberta Santuccio ha vinto il titolo nazionale sconfiggendo in finale l'altra catanese, Rossella Fiammingo. Marco Carli. 2 campionesse, 2 medaglie d'oro olimpiche, 2 catanesi e sullo sfondo Roma, vista dalla terrazza del Pincio. La finale di spada femminile fra Alberta Santuccio e Rossella Fiammingo per la conquista del titolo nazionale ha riservato questo scenario e la soddisfazione di vedere quanto la scherma che nasce dalla Sicilia sia sempre sulla cresta dell'onda. Santuccio, che sta attraversando il momento migliore della sua carriera, si è imposta 15-5 con un punteggio che è diventato netto nella terza frazione dopo che le prime 2 si erano chiuse sul 6-5. La Sicilia festeggia anche il terzo posto di Buzzacchino fra gli uomini e 2 amiche che solo in pedana diventano avversarie. Un po' mi spaventa sentirmi la favorita, quindi faccio finta di non saperlo. Avevo sicuramente delle aspettative per questa gara, sto tirando bene, l'ho dimostrato quest'anno, lo dedico ovviamente come sempre alla mia famiglia che mi segue e mi sostiene, lo dedico anche a me questo primo titolo italiano perché me lo sono meritato. Bravissime Alberta e Rossella. Ci fermiamo adesso per una breve pausa, torniamo tra poco per le ultime notizie. Ritorniamo in studio. Prima di chiudere ancora una notizia che arriva da Siracusa, perché c'è stata una nuova aggressione nel carcere durante una perquisizione nel carcere appunto di Siracusa. 2 agenti sono stati aggrediti, trovati telefoni cellulari e droga nelle celle. 2 agenti di polizia penitenziaria nella casa circondariale di Siracusa sarebbero stati aggrediti da 2 diversi reclusi in 2 distinte camere di pernottamento durante l'operazione di perquisizione straordinaria. Lo denuncia il segretario provinciale dell'organizzazione sindacale autonoma di polizia penitenziaria Giuseppe Argentino. I controlli, dice, hanno dato esito positivo, portando al ritrovamento di parecchi telefoni cellulari e di sostanze stupefacenti. Questo non è il primo caso. Gli agenti feriti sono stati trasportati al pronto soccorso, dove hanno ricevuto una prognosi di 10 e 15 giorni. Continuano dunque le aggressioni all'interno delle carceri, soprattutto nella zona del Siracusano. Questa dunque era l'ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Da parte mia, dei tecnici della regia, un buon proseguimento di serata. Arrivederci. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.